Adesso arriva una scena che mi piacciono Che strano quello là in piedi Quello là è simpaticissimo Perchè non sa neanche come è fila Adesso ci penso io Cene bella Vieni qua cenerella Allora ti devi arruolare Capito? Quindi questa sera Che ci sarà il controllo Di tutta la stanza Ah vabbè Mi raccomando Anzi Ti lascio qua i miei scarponi Scarponi magici Sì Anche io ti lascio qua i miei scarponi Anche io ti lascio qua i miei scarponi Noi siamo tre Uno, due, tre Questo gioco mi piace sempre perchè è semplice Basta pulire sempre tutto fino in fondo E poi ricominci da capo Pulisci cenerella pulisci pulisci Scarponi Scarponi con i bracci Scarponi con i fili Scarponi con i talaci Scarponi con i sapi Scarponi con il piappo Scarponi con i fili Scarponi con i fili Scarponi con i fili Edo Ecco le scarpe mamma Sì Ricciare Ma chi è? Sì Cosa hai aperto? Ciao, sono la Fatina Buona, sono il GENERALE FATINA! GENERALE FATINA! Questa sera tu andrai in trincea! A GERRA! GENERALE FATINA! GENERALE FATINA! GENERALE FATINA! GENERALE FATINA! GENERALE FATINA! Bene, arriva a segnato mia sorella!